guardate un po cosa c'è lì riuscite a vedere non riesco a capire se è una biscia o una vipera però non mi piace per niente adesso blu ci allontaniamo ci allontaniamo perché lei non mi piace alla coda molto sottile 15 ne andiamo subito a blu stai fermo no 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 non devi neanche avvicinarti è fermissimo o però a una testa che sembra più una vipera che una biscia è blu lo dici te guarda la guarda adesso ce ne andiamo è guarda la guarda la guarda la guarda la eccola che viene fuori attento è una biscia è una biscia blu è una biscia è una biscia la dobbiamo lasciare in pace lasciala stare è una bella bisciona lunga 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 giù è una biscia è una biscia non fa niente di grave è una biscia la Lasciala andare, lasciala andare, è una bischia, guarda che va su, guarda che va su, adesso se ne va subito, guarda, sale sul muretto e se ne va, lasciala andare, lasciala andare, lasciala andare, lasciala lì che sale e se ne va, non fa male a nessuno quella lì, mangia le giangare, blu, stai fermo. Dai, lasciala in pace, dai che andiamo a casa, dai, andiamo, via, via, ciao Bicetta.